Alve, vedi che ha fatto segno ad andar piano? Ci sarà ancora quel famoso autovelox L'ho visto io, ho fatto segno ad andar piano Vediamo se anche nello stesso punto Sì, guardalo, stesso punto Vado a 36 Stesso punto, identico Stesso punto, identico La discoteca Proprio gli piace perdere le lettere È una casa costruzione grande Che è una chiesa gigante Ah, aspetta Zona 30, c'è la poliziai Attenzione Figo, vado a 20 Ah, non furgo né a parcheggiato Però Non si sa mai Sempre meglio stare attenti 27 Ah no, bisogna girare la destra per davvero Una sorda Vai, ma si ricongiungerà la strada Aspetta che adesso me la ricalcolo No, dicevi di fare inversione No, c'è inversione E noi qua facciamo inversione Tanto dietro non c'è nessuno E fu così Che perdemmo l'una Colombo In Svizzera Storia di un abbandono Sì, infatti Ma qua mi ricordo Che ci siamo già passati Sì Sì Quinta zona 30 Guarda Guarda, adesso passi come i camion Ma qua Cos'è 50 adesso? Qua c'era l'elicottero L'altra volta Vabbè Flashback Ah, guarda un elicottero Fico Siamo a disenteria Sì, siamo a disenteria Sì È tutta zona 50 Catrina Catrina, eh Povera alpa aperto Ma questo già lo sapevamo Ricaricare Alve Beh, qua c'è un sacco di verde Comunque, eh Il colore predominante È il Verde Ma anche l'azzurro del cielo In realtà Eh, beati loro Noi è tutto secco Che curvone Basta perché ero già 83 E qua Vorrei evitare il gabbio Ah, sì Oh, comunque Temperatura proprio Perfetta 24 gradi Sì, si sta molto bene Una piacevolezza In uno dei paesi qua avanti L'altra volta c'era il velox fisso Ti ricordi? No Ma io ogni volta Che ti faccio anche delle domande Sì C'è Avrai 2 giga di ram forse Capito Ma che vuoi dirmi Ti ricordi Il velox? Ti ricordi? Ma che cazzo? C'è Computer anni 90 Eh, ma non ti ricordi mai niente? Ti ricordi questo? No E poi mi hai detto Già tanto che mi ricordo cosa ho mangiato ieri Ma non è vero Anzi, già tanto che mi ricordo cosa ho fatto ieri E vabbè Beh, a volte Ho delle difficoltà anche su quello Salve Ma perché non andiamo 80? Perché non è che ho il cruise control nella mano Stavo andando 72 E non è facile andare 80 spaccati Sì Eh, capito Salve Piegare il sidecar Ah, 50 Ma ho piegato un po' almeno Tu hai piegato un po'? Eh, far la curva Ho piegato un po' O ero dritto? Ma poco, sì Ho piegato poco? Sì, beh È normale Ma è una gioia mi dai Ma è una gioia Salve Salve Mancano 12 km Qua stanno già cenando quest'ora? No dai, questi stanno mangiando gelato Accendi la GoPro davanti, va Che tanto manca poco Stiamo uscendo da Kamijlojlash Sai cos'è quella roba lì azzurra, blu? No No È una ruota di un... Non lo so Sforzati Un trattore? È una turbina di una centrale idroelettrica Ah, ma va? Sì, potevi tirare a indovinare per due ore Non l'avresti mai sparata quella No Ecco, punto Limita generala Guarda, una prigliona Salve Stiamo uscendo dal limita generale Sì, vabbè Ma mai quanto i distributori di benzina che parlano in dialetto, eh Beh, esatto Vorrei essere molto più figli Schisci al butto Salve Infezione Sì Qua inizia la strada Bella Meno male Mi sto addormentando Ma zio merda Ti è partito il culo? Ma però Ho dovuto frenare perché Tra che non c'è la riga Tra che era tutta travallante Mica mi è partito via il culo proprio In una maniera molto prepotente Avevo appena finito di dire Ah, vuoi che qui è bella? Salve Vedi che ha fatto segno ad andare piano Ci sarà ancora quel famoso autovelox L'ho visto io Ho fatto segno ad andare piano Sì, sì Ha fatto così E poi ha fatto così Sarà nello stesso paese Dove era l'altra volta Intanto qua è 80 Cazzo vado a 60 Eh, vedi Motociclisti Brava gente Qualcuno Altri un po' meno però Comunque questo sole qua Mi ha rotto il c***o Eh, dà abbastanza fastidio, sì Ma c'è il golf club qua Sì, ma tutto in discesa Perché se ti va giù Come fai? Guarda come era le palline Ah, guarda che figata Ah, la sì Eh no, è tutto in piano invece No, cioè qua sotto c'era tutto in discesa Spettacolo Devo imparare a giocare a golf alle Mauritius Che figata Andiamo beach resort e golf club Eh, vuoi non imparare C'è anche il mini golf sull'erba vera Vuoi non giocare a mini golf? Eh, proviamo Grazie Non che io abbia mai superato i limiti in tutta la giornata, eh Però Fartelo presente è sempre da bravi persone Stesso paese, eh Anche l'anno scorso Due anni fa era qua Chiamut Sì, è parente di Pdor, figlio di Khmer Vediamo se è anche nello stesso punto Sì, è, guardalo Stesso punto Vado a 36 Stesso punto Identico Flashback Ah, guardalo qua Ah sì Questo Prendeva due sensi Minchia, sto andando a 27 Vabbè, era a 50 Io sto andando a 42 Quindi vedi che il tipo che ha segnalato aveva ragione Eh sì Dopo 80 chilometri Comunque aveva ragione E via che si va Verso altri autovelox fissi End of flashback Te lo trovi lì proprio di fondi Di All'ultimo Eh, è iniziato È iniziato il passo qua È iniziato proprio il passo Eh, dai Un po' di divertimento Sino a 80 Non di più Guarda che cascatona Quale era in fondo? Sì Puoi andare un po' davanti tu? Per forza? No, vabbè Se vuoi almeno filmo anche te Se no sto davanti io No, adesso sto davanti te Non mi sento molto friendly Con la moto Non ho capito niente Ho detto Non mi sento molto friendly Con la moto Perché? Perché non sono abituata Non sono più abituata E quindi magari arrivo lunga Stretta Porta Eh, devo frenere all'ultimo O non ho scalato la marcia Poi è già la seconda volta Che mi scivolo un po' Il dietro Se quando sono in curva Eh, l'estate sta finendo Senti che bella temperatura È dura E per quello l'ho detto Sono 20 gradi